L'ultimo che arriva è un orto! Manci, sono qui! Wow, supergarico! Sono andato per volare! Oh, supergarico! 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 Yeah! Oh, supergarico! Oh, supergarico! Oh, supergarico! Oh, supergarico! Sì, papà! Potete battermi se guidate un dragster! L'ultimo che arriva è un dock! Wow! Supercarico! Accidenti a questi pollici da drago! Sì! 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 Oh, sì! Sì! Wow! Ha ha! Ho! Sì! Wow, supercarico! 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 Wow, supercarico!